vengono. Perché non mi vieni? Non lo so. Fuga, fuga, scrittore in fuga, quel cranio fracassato a bordo palazzo, dolcezza di agrumi, sui camion della Sicilia, oppure odore capri, anacarni, carni, anacarni, cardinali. Addolcite con frati, verbi, aiuole, linee, austere, palazzo, madame, madamine, corrusti, con le occhiaie interminabili, malati interminabili, agonia di cranchi nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate maggiorette. Dalla collina in primavera è fluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Torres, Savesiani, e albergo a ore con cioccolatini mattutini. Era un dolce ricordo, una sera in corso Bologna, l'amica non resisteva più, è accovacciata, rimboccata, sbutandata davanti a un fiel fiorino a fa pipì, e da superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni, che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai morazzi luccicanti di scaglie, roteanti, luci azzurre, con profumo di lustre conchiglie, da cui Venere, incompresa, nasce al corato di via Arco, con saggezza di condo. Al meglio che non coglie nessun filtro, per via Roma griffata di stronzette, la coscia è un'onda immonda che ti afferra e circonda minaccioso. Mi manca qualcosa, Torino la propriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la brisce, quasi più non riconosce nessun cinto, padre, falso, cortese, galante, gentile, dura, fredda, con quanto, col fucile, col torbido dei preti, con le distrazioni dei poeti e delle troie annegate in buonismo, le cioccolate da baratti scandalosi, tra parenti fastidiosi, e inquietanti presenze di eminenti, medici avvocati, annotati, adottai, potegai, arricchiti, analfabeti, devoti, manco. Soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore, lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Scaputo, dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride, non coglie, così riprende il fiato, così grande di gioia, riprende la fuga, la fuga, la fuga. Vedete ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo. Perché non mi dovete? È bello. Volete le palle con i vostri discorsi volgari, femministi, o tutti i voti femministi, in questo caso è carino, no? Vanno a parlare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, invece vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sorriso stronzo. Vedere ragazze seminude o nude,
nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle, né rompetemi a loro, guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele. E anche fidanzatevici, purché, dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici.